Il padre si è in ritardo Have a holly jolly Christmas It's the best time of the year Now I don't know if there'll be snow But have a cup of cheer Have a holly jolly Christmas And when you walk down the street Say hello to friends you know And everyone you meet Oh, the mistletoe is hung where you can see Somebody waits for you Kiss her once for me Have a holly jolly Christmas And in case you didn't hear Oh, by a golly have a holly jolly Christmas This year Quest'anno abbiamo scelto di organizzare la cena di Natale del gruppo Aero Caritalia Grazie al contributo di tutti i miei colleghi L'abbiamo fatto curando ogni dettaglio Cucinando con il mix di ingredienti Che rendono la nostra realtà così speciale e veramente unica Un piccolo pensiero per dirvi il nostro grande grazie Questa tavola per noi in realtà Ha più di 1700 posti a sedere Una famiglia allargata Nata tra le mura di un'azienda Che rappresenta per noi in prima persona il supporto e l'impegno che ci aiutano quotidianamente come lavoratori Ma molto di più come persone Vi ringraziamo per questo splendido viaggio insieme E vi auguriamo buone feste Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti